Buongiorno a tutti, sono Cesare, quello delle avventure. Sono tornato dopo una piccola assenza. Oggi facciamo un'avventurina, non tanto grande, però potrebbe essere piacevole. Vediamo. Con la mia moto sono salito sul lago, sul nostro lago, e sono arrivato a Griante. E qui lascio la moto e inizio a camminare. Di fronte a noi vedete Bellagio. È bellino questo posto, eh? Si comincia a salire da questa bella stradina e da qua si comincia già a vedere il nostro bel lago un po' più dall'alto. Guardate che bella pianta e il sole che ormai sta salendo qui sul nostro lago. Stiamo attraversando il bel borgo di Griante. Guardate che è un bel borgo antico, simpatico, e qui a fianco una graziosa fontanella. Lungo la strada la chiesina di San Rocco, graziosissima. E laggiù tutte le montagne innevate. Il Monte Legnone qui dietro, il più alto della provincia di Como. Sulla nostra strada le cappelle della Via Crucis. Ecco qui la prima con un micetto che mi fa compagnia. Non ve le farò vedere tutte, però le passerò tutte, penso. La mia abituale compagnia. Già ne avevate visti parecchi, vero? Eccoli qui, sempre a salutarmi. Il sentiero si inerpica ed arriviamo alla chiesetta degli Alpini. Picnic. Magari, vista lago. Ed ecco lassù la nostra meta, il santuario di San Martino. Sotto le rocce incombenti. Bellissimo il paesaggio qui. Una bella cascatella e qui a fianco una sorgente d'acqua purissima, buona e bella. Eccola qui la chiesetta, finalmente raggiunta. Guardate in che posto meraviglioso. Laggiù c'è Bellagio, vedete la penisola, di là il ramo di Lecco. E questo è un panorama veramente impagabile. Qui dietro la chiesetta e guardiamo un po' il panorama, il lago da Como e tutto il lago fino a Lecco laggiù. Qui c'è Bellagio, qui la Grigna e il Monte Legnone tutto innevato. Che meraviglia! 3 battelli attraversano il lago contemporaneamente e lassù il Grignone. Dove eravamo? Sembra impossibile arrivare fin lassù, eppure ora siamo scesi a Griante. Guardate questo curioso posto, bellissimo, completamente in mezzo al lago, è un hangar per le barche. Ed ora a casa. Passando di qui non potevo non fermarmi al bellissimo Solarium di Brienno. È un piccolo parco pubblico vicino, appena sotto il cimitero, con un barettino che naturalmente adesso è chiuso e che, da dove si accede al solarium, molto bello, da cui c'è la vista di tutto il lago e del paesino. Ecco laggiù Brienno, in controluce, non so se si vedrà. Per oggi la nostra avventura è terminata. Ci rivedremo alla prossima. Un caro saluto a tutti.